Il canale YouTube di Luigi Gaglio Facciamo adesso una canzone del 1964 questa volta una canzone che insomma Joan Baez fa in tempo a cantare nell'anno stesso in cui è stata composta la canzone era di Phil Ox un bacione per i miei amici che mi stanno lanciando dei cuoricini Phil Ox è stato un cantante di protesta morto suicida nel 1976 bene lui dice con questa canzone che la nostra vita intera nascere e morire in un luogo in una data epoca in una data situazione in un dato ambiente in un dato oserei dire anche parallelo non è frutto di nessuna decisione divina ma del caso del puro caso si può chiamare destino fato gli antichi dicevano che dinanzi al fato anche gli dèi si dovevano inchinare i romani chiamavano il destino fortuna sia in senso buono sia nel suo contrario anche in inglese fortune appunto ascolteremo in questa canzone di fronte al caso ci si dovrebbe ci si dovrebbe soffermare a ragionare e agire di conseguenza per esempio nei confronti di chi ha avuto un caso peggiore un destino peggiore spesso molto peggiore dei nostri un destino che può essere personale o collettivo questa è una canzone semplice chiara immediata che mina la base nell'intento del suo autore per esempio le credenze religiose soprattutto quella particolare componente religiosa della cultura americana un po' calvinista puritana che vede tutto quanto regolato dall'intelligenza e prescienza divina per cui è Dio che decide se sei povero o ricco e se sei povero vuol dire che sei segnato quasi dal diavolo o comunque diciamo mentre se sei ricco sei un predestinato per i calvinisti puritani è Dio che decide se nasci in Svizzera oppure in Siria se vivi in tempo di pace o in tempo di guerra ecco di fronte a questo la profonda e incisiva protesta è presa di posizione di There but for fortune di Phil Ox anche qua leggiamo la traduzione mostrami una prigione mostrami una galera mostrami un prigioniero con la faccia impallidita e io ti mostrerò un ragazzo e mille motivi per cui solo per caso al suo posto non ci siamo te ed io non ci siamo tu ed io mostrami il vicolo mostrami il treno mostrami un vagabondo che dorme all'aperto sotto la pioggia mostrami le macchie di whisky sul pavimento mostrami l'ubriaco mentre esce barcollando dalla porta mostrami la carestia mostrami la debolezza occhi senza futuro che mostrano il nostro fallimento e io ti mostrerò dei bambini e mille motivi per cui solo per caso quei bambini non siamo tu ed io io e te mostrami il paese dove sono cadute le bombe mostrami le rovine degli edifici un tempo così alti e io ti mostrerò un giovane paese e mille motivi per cui solo per caso in quel paese non ci siamo tu ed io io e te there but for fortune show me the prison show me the jail show me the prison whose life is gonna stay and I will show you young man with so many reasons show me the train show me the train show me the homeboy show me the homeboy who sleeps out in the rain and I will show you young man with so many reasons why why bad but for fortune go you or I you or I show me the whiskey stays on the floor stays on the floor show me the homeboy as his son as his son as his son as his son and I will show you a young man with so many reasons why that but for fortune go you or I Show me the country where the bombs had fallen Show me the riots of the building once so tall And I'll show you a young man with so many reasons why That my full fortune go you and I, you and I Altri video didattici su atuttascuola.it And I'll show you a little bit more